Ocashina, ocashina Gli aiuterò io quando saranno nei guai Oh, santo cielo, i giocanti Tra poco così c'è la portata Bene, buon divertimento, ragazzi No, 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 no Ma che cosa stai facendo, idiota? Smettila di fare lo stupido e cammina Oh, scusami tanto, Coco Ma non è colpa mia Guarda, c'è una strana corda laggiù E da dove è sbocato questo? Forza, amici Andiamo a dare un'occhiata Sembra che non ci sia nessuno, è vuoto Speriamo che ci sia del cibo Siamo fortunati, ragazzi Grazie al cielo non vedo nessun segno di mostri Guarda, Coco, ho trovato una buccia di patata Oh, finalmente potrò mangiare in pace C'è anche la televisione Non ho alcuna intenzione di perdere altro tempo in questo posto Addio Eh, scusatemi ma credo di aver sbagliato Oh! Oh! E' mai possibile che tu pensi Se non mangiare maledetto Marianne ti gioco Sì, sto vedendo le avventure della super scimmia Goku Forza, Goku, tagliele Oh! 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 Ehi, ma che succede? Ma io ho voluto smetterla Oh! Ma cosa state facendo? Smettetela subito Dai, sacoglio Vi ho detto di smetterla Ma poi quando li dicono Ti devi tromettere, capito? Oh! Sassi! Sì, qui parla poco la super scimmia Va bene Puoi il prete? Chi parla? Un mostro? Bene Allora, ascolta, mostro Tu non sai con chi stai parlando Perché se no Saresti già morto Chi era, Goku? C'era qualcuno che mi voleva per caso Oh! Oh! Oh, Goku, aiuto! Aiuto, Goku! Goku, Goku! Aiuto! Aiutami! Idiota! Dove si trattare con la teglia? Non me! Goku, aiuto! Aiuto, Goku! Aiuto! Fermo, lascia stare il reverendo Ma cosa fai? Da romperela la televisione Gocco, così finirei per rompere tutto Cosa succede, Goku? A Kai, Sagoio, dove siete? Come farò adesso? Sono rimasto solo Senza di loro non potrò più andare in India Pagherai le tue colpe Peccatore Tu, assassino Ma cosa ho fatto? Sei sotto processo, Sanso E noi ti giudicheremo Ammetti di aver commesso un assassino Un assassino? Io non ho mai ucciso un uomo o un animale Vi do la mia parola Silenzio! Hai commesso un grave crimine Per non aver ucciso nemmeno un animale Sei condannato a morte sotto l'accusa di assassino Ah, signorio Gocco, salvami tu Io sono inocente Non ho mai fatto male a nessuno Chi parla? Sono io, la super scimmia del monte Taka Gocco, sei tu? Accidenti, è senza volto Te ne darò uno io Non muoverti Non muoverti, ti ho detto Non muoverti Salta, Gocco Bene, ora hai occhi e naso Hai condannato a morte un uomo innocente Io ti punirò Paledizione! Mi faccia tante, Gocco Ma dove siamo finiti? Oh, mi faccia tante, Gocco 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 Non so proprio come ringraziarti, Gocco Reverendo si è trasformato in una ragazza Oh, non prendermi in giro Oh, mi sono cresciuti i capelli I fiori li avranno fatto un sortileggio Oh no, come farò adesso, è molto imbalanzante Devo fare qualcosa per lui, anzi per lei Niente, sto camminando sui piedi A noi due, mostro Iiii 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 O Iiii Bene, ti è piaciuta, scimmietta? Questo è quello che ti meriti per aver calpessato i miei fiori Iiii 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 Bene, non ho mai visto una ragazza così finora Por bacco, com'è carina Ci farò un bel quadro oppure la imbalzamerò Ehi, cosa vuoi fare di quella ragazza? Stavo pensando di imbalzamarla Imbalzamarla, lui il tuo animale Devi consegnarla a me, quella ragazza Ma non è giusto, l'ho trovata io Me la dai con le buone o con le cattive? Ok, te la venderò, un dollaro, non è un affare Non è un affare, questo è quello che avrai Va bene signorina, lo prego, ma prego, non dica nulla Sono qui per aiutarlo, l'ho salvato da quel brutto E posso spiegarle il perché è questo È quello che viene chiamato un amore a prima vista Lei deve sposarmi, per favore Il mio cuore è pazzo di lei, se mi tirati si scoppierò dalla felicità Fatemi uscire di qui Oh, finalmente Ma dove è andato a finire il prete? Non vedo nessuna traccia di lui E questo che cos'è? Basta, mi hai stufato Lo stadio è pieno, il lanciatore si prepara Lanciata Oh no, Akai ha mancato per due volte la palla Ah, e Tatsuko ha raggiunto la seconda base Ti prego, abbi fuori, ridommi la mia pesca Un altro tiro L'ha andato lontanissimo L'ha traversato il campo Akai sta correndo ma la lascia cadere Tatsuko ha fatto un altro punto Un bellissimo punto Per favore, la mia pesca, ridatevela Tatsuko in gran forma oggi E' un grande successo Sia presto a segnare un altro punto La palla sta uscendo dallo stadio Pagli, espertanto, la palla sta uscendo Oh no, il volto è un altro punto Pagli, uccidemi qui Ah, oh no, no, no Hai aprito la porta Oh, ho appinto la porta Oh, hai aprito la porta Oh Oh Lo vede. Sei tu, caronè, di qualcosa? Ehi, cosa stai facendo con la mia borsa? Lasciala, lasciala! È lo vede. non puoi mangiare la mia borsa anche se l'unica cosa è rimasta qui sono proprio felice di vederti gocco per mille bucce di banana e cento rocci di cocco non lo sai che il prezzo è sparito di nuovo oh come sono felice ho trovato la sposa dei miei sogni ehi un momento aspetta dove credi di poterlo portare il reverendo volete battermi nessuno riuscirà a portarmi via la mia sposa oh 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 Ricapitiamo, vuoi tu prendermi come tua legittima sposa? Sì, vai, in vivo! Oh? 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 Grazie. Ultimo giro! Grazie. Ma insomma, non sanno leggere l'indicazione? Non puoi più sfuggirmi ora? Eh, voglio io prendermi come mia sposa, no, c'è, voglio, voglio tu, vuoi tu prendermi come tu e... ... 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